urania se in valli d'oro trascolora il cielo ed altissimi trillano i rondoni la non gradita levità dei monti concede sfarzo ai sogni dell'ubriaco anche le fiabe tornano presenti ma cappuccetto rosso che riesce fuori dalla carcassa al lupo nero l'anatroccolo brutto che ritrova i cigni e la sua patria nel laghetto non sono più la nostra condizione di vagabondi al bosco senza laghi banchetti al lupo senza cacciatori dall'occhio pronto e dal fucile svelto si risente ciascuno guccia in fiume meteora ognuno di segreti spazi quando si va di stelle trasognati ed è folle sperare sovrumano il disco velocissimo che vola e si beffa da aerei e di radar